Domenica 12 settembre con i Carmina Burana si è conclusa la 48esima edizione dell'incontro internazionale polifonico Città di Fano. 15 i cori provenienti da Italia, Grecia e Francia che hanno partecipato al festival con repertori sacri profani che hanno visto grande partecipazione di pubblico e tre importanti attività formative per direttori di coro e coristi che hanno portato a Fano centinaia di artisti in alcuni dei luoghi più importanti della città. Molto apprezzata la maratona corale di sabato 11 settembre che ha visti i cori fanesi esibirsi insieme a gruppi della Val d'Aosta, Toscana, Lombardia, Lazio e Puglia per il progetto Voci d'Italia che ha ottenuto riconoscimenti ministeriali. Inoltre in occasione della rassegna Fano per Dante il festival ha contribuito proponendo in prima assoluta lo spettacolo Dante il viaggio, la parola e il canto con testi tratti dalla Divina Commedia, brani corali composti dal maestro Lorenzo Donati con la direzione del maestro Francesco Santini e la partecipazione dello stimato attore Giorgio Colangeli. e il grande lume di lorca Giomba accesero un visio mai non sentito di cotanto dann canzella e crocella il signor non super Grazie a tutti.